Insieme abbiamo realizzato un sogno, diventato il nostro orgoglio. Dieci anni di tradizione. Dieci anni di ricerca. Dieci anni di incontri, condivisione e sapori. Dieci anni di eccellenze italiane da gustare da noi o dove vuoi. Siamo cresciuti insieme. È il momento di festeggiare. Dieci anni di Signor Vino. Grazie a tutti.